Esiste una città, intorno e al di là del fiume Oreto, che si affaccia sul mare e guarda ad est il promontorio più bello del mondo, il porto, i cantieri navali, e a ovest il braccio sinistro del Golfo di Palermo e le borgate fino a Mongerbino. La borgata di Sant'Erasmo è una delle più antiche della città, nasce attorno alla tonnara di Capicello e vive per secoli di pesca e attività marinaresche, ma anche dell'agricoltura della Conca d'Oro e dei suoi agrumi. Nascono industrie conserviere e si va a passeggiare a Villa Giulia, ci si cura con l'elioterapia, si gioca col tiro a piccione e si va al mare, nei tanti lidi lungo la costa, per divertirsi giorno e sera. Poi il sacco, il saccheggio, la devastazione di mafia e politica corrotta, i palazzoni che tutti volevano, le discariche a mare, i mammelloni, gli scarichi abusivi, case su case, terra e cemento. Una borgata vicina al centro storico, ma nell'immaginario già periferia, limite, soglia. Oltre via Lincoln inizia qualcos'altro, un paesaggio diverso che vuole riconoscimento e forma. Spazi abitati, persone che hanno memoria e bisogni nel presente, frammenti di bellezza, progetti necessari. Noi siamo qui. L'Ecomuseo Mare Memoria Viva di tutto questo vuole farsi interprete e attivatore, insieme agli abitanti disposti a prendersi cura di Sant'Erasmo e a farla rinascere.